Old boy Piego, a senso compiuto, ciò che frastorna per l'impossibilità Paura e rimestare di un uccello dalla cresta viola Dagli occhi cavi e la bocca forsennata Il senso della prospettiva a volte trabocca a tal punto che mi si ritorce contro Contro la mia deformazione, inutile in certe circostanze Corrono le imperfezioni sterili delle labbra Sull'orlo del pregiudizio non pronunciato